dei diritti dei lavoratori ed invece appoggiano una logica schiavista causando l'amore d'accordo con i loro padroni una spietata gara al ribasso. Soloni dell'immigrazionismo ad ogni costo, incapaci di vedere che la loro logica malata sacrifica i popoli di tutto il mondo sull'altare di un turbo capitalismo alienante. Tutto questo amplificato ad arte da un megafono propagandistico di pseudoclericali irretiti dalla retorica mondialista ed infine tutti coloro che questi popoli mirano a sostituirli con non popoli, figli della modernità incontrollata. Il tutto nel nome del progresso. Per tutti voi, figli di una patria che non amate più, siamo qui a ricordarvi che proprio il popolo si ama e non si distrugge. Fermiamo l'invasione. Ora potete riprendere a discutere di come rovinare la nostra patria e la nostra città. Noi vi abbiamo rispettato, aspettiamo la stessa cosa, grazie. Buon rispetto per voi. Buon business. Buona serata. Grazie mille. Grazie mille. Arrivederci.